di venire alla tua presenza, Signore, ancora in questo momento, Signore. Padre, applichiamo il sangue sulle nostre vite affinché siamo imbiancati, purificati, mediante quel sangue che è stato sparso alla croce. E ancora prendiamo autorità nel nome di Gesù e vediamo ogni spirito immondo, ogni principato, ogni potestà, sia legato nel nome di Gesù Cristo. E anche, oh Padre, vogliamo dare tutta la lode, la gloria, la potenza e la maestà che è in Cristo il benedetto in eterno. Amen. Alleluia.
Gesù è la mia gioia, Gesù è la mia gioia, Gesù è la mia gioia, alleluia. Alleluia. La gioia del Signore è la nostra forza, amen. L'Eterno è la mia forza, è il mio cantico ed è stato la mia salvezza. Questo è il mio Dio, io lo glorificherò, è il Dio di mio Padre, io lo esalterò. Alleluia. Vogliamo ancora esaltare il Signore insieme. Vogliamo innalzare colui che vede il Signore dei Signori. A te, oh Padre, va tutta la lode e la gloria. Per il tuo nome sei innalzato al di sopra di tutti e di tutti, Signore. Tu sei il creatore dei cieli e della terra, oh Padre. In questa sera, Padre, vogliamo innalzare il tuo nome, alleluia. Mi vince il buio e il peccato, il tuo amore è così grande, mi rendi gloria, Gesù il Re, in tutto il mondo, con la giustizia, il tuo splendore è come il sole, mi rendi gloria, Gesù il Re. Questa è la grazia tua, per tuo infinito amore, hai preso il posto mio, portato i pesi miei, hai dato la tua vita, perché io fossi libero. Oh, Gesù, io canto per ciò che hai fatto in me. mi spazza via, La confusione chi ci ha reso suoi figli e figlie, il Re di gloria, Gesù il Re, il guida il mondo con la giustizia, il tuo splendore è come il sole, il Re di gloria. Gesù il Re dei Re. Questa è la grazia tua, e il tuo infinito amore, hai preso il posto mio, portando i pesi miei, Hai dato la tua vita, perché io fossi libero. Oh, Gesù io canto per ciò che hai fatto in me. Degno è l'agnello di Dio, degno è colui che ha vinto la morte, degno è l'agnello di Dio, degno è colui che ha vinto la morte, degno è l'agnello di Dio. Degno è colui che ha vinto la morte, degno è l'agnello di Dio, degno, degno, degno sei. Questa è la grazia tua, e il tuo infinito amore, hai preso il posto mio, portato i pesi miei. hai dato la tua vita, perché io fossi libero. Oh, Gesù io canto per ciò che hai fatto in me. Gesù io canto per ciò che hai fatto in me. Gesù io canto per ciò che hai fatto in me. Alleluia. Questo canto diceva, Signore, hai preso il posto mio. E fino al momento che forse non conoscevamo il Signore, il nostro posto era quello di camminare forse nelle tenebre, nel buio, nell'afflizione, nella ristretta. Ma grazie a Dio che ci ha donato Gesù Cristo, che ci ha portato salvezza, che ci ha portato guarigione, che ci ha portato libertà.
E per questo ancora in questa sera il mio cuore sente di dire: benedice anima mia l'Eterno, e tutto quello che è in me benedica il suo santo nome. Benedice anima mia l'Eterno e non dimenticare alcuno dei suoi benefici. E solo per grazia, fratello e sorella, che ancora in questa sera ci troviamo al suo cospetto. E il Signore ancora in questa sera cerca veri adoratori, che lo sappiano adorare in spirito e verità. Vogliamo entrare in quella che è l'adorazione, vogliamo aprire il nostro cuore alla sua presenza, vogliamo dirgli: papà, ti amiamo. Signore, sei tutto per noi, non possiamo stare senza di te, Signore. Con la tua presenza scenda in questo luogo. Che il tuo Spirito Santo possa riempire il nostro cuore ancora in questa sera. E noi vogliamo dirti grazie attraverso quella che è l'adorazione. Alleluia. Adoriamo il Signore insieme, amen. Apri il tuo cuore alla sua presenza. Non guardare a destra e a sinistra, concentra il tuo cuore e la tua mente in Cristo. Alleluia. Prezioso di Dio, non ho altro nome più caro. Io grido a te che quasi sempre mi aiuto te. Mi rialzi tu.
ancora in questa sera siamo alla tua presenza, sapendo per certo e sicuro, Signore, che tu ancora in questa sera ascolti il grido del tuo popolo, Signore. Ancora in questa sera, Padre, nulla, Signore, nulla ti è nascosto, Padre. Oh, Signore, tu vedi le ferite del cuore, Signore, che l'occhio dell'uomo non vede, Signore. E noi ti preghiamo questa sera, sana ogni ferita, Padre. Possa tu intervenire, Signore, secondo il tuo immenso amore. Stendi la tua mano ancora in questa sera, Signore, e manifesta la tua gloria, alleluia. Nelle sue mani sono le profondità della terra e sue sono le alte vette dei monti. Suo è il mare perché egli l'ha fatto, e la terra asciutta perché le sue mani l'hanno plasmato. Venite, adoriamo, inchiniamoci, inginocchiamoci davanti all'Eterno che ci ha fatto, poiché egli è il nostro Dio e noi siamo il popolo del suo pascolo, il gregge che la sua mano conduce. Spirito Santo, noi vogliamo essere guidati da te, Signore. Possa tu illuminare, Signore, quel sentiero meraviglioso che ha preparato per le nostre vite, affinché, Signore, noi possiamo camminare, oh Signore, in quella luce meravigliosa. Ti adoriamo, Signore. Adoriamo stare alla tua presenza, Signore. Adoriamo sentire la tua presenza nei nostri cuori, Signore. Oh Spirito Jesus, tocca questa sera. Tocca, Signore.
camminava c'era un cieco che gridava: Gesù, figlio di Davide, abbi pietà di me. E gridava sempre più forte, e ad un certo punto Gesù lo fece chiamare e gli disse: che cosa vuoi? Che cosa vuoi che ti faccia? Dice il Signore questa sera. Ma prima di farti questa domanda, grida al Signore, grida con tutto il tuo cuore affinché mi possa ascoltare la tua voce. Permette al tuo cuore di gridare a Dio. Egli è lo stesso ieri, oggi in eterno, e nella volontà di Dio è quella di salvarti, di liberarti. Signore, non vuoi che tu possa vivere l'afflizione, l'angoscia, l'infermità. Il Signore vuole tirarti fuori da ogni situazione. E questa sera il Signore dice: cosa vuoi che io ti faccia? Alleluia. Vogliamo ancora nel momento dell'adorazione, e mentre la adoriamo, se senti questa nel tuo cuore, chiedila al Signore questa sera: Signore, risponda al mio grido. Sono qui e sto cercando la tua faccia, il tuo tocco. Cerca la sua presenza. Cercate prima il regno, dice il Signore, e tutte le altre cose vi saranno date in sopraggiunta. Cerca la faccia di Dio. Cerca la faccia di Dio e Dio ti darà quello che è buono per la tua vita. Alleluia. Adoriamo. Adoralo. La sua presenza in questo luogo. Alleluia. Oh, forse non lo riesci a vedere, non lo riesci a toccare con le mani, ma il tuo cuore, il mio cuore sente la sua presenza questa sera. Spirito Santo, tocca. Signore, opera nel nostro mezzo. Alleluia. Abbiamo bisogno di te, Signore. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Padre come te, che
tienici tra le tue braccia ancora in questa sera, Signore. Facci sentire, Signore, il tuo amore e la tua presenza ancora in questa terra. Il tuo amore immenso, Signore, e la tua grazia meravigliosa, Padre. Ancora in questo momento vogliamo pregarti, Padre, per queste preghiere, Signore. Vogliamo mettere, Signore, ancora davanti al tuo trono, Signore, Gabriele e Naomi, ancora Giulia, per guarigione completa, Signore. Proclamiamo e dichiariamo guarigione nel nome di Gesù. Ancora per Susi e la sua casa, Signore, stendi la tua mano, Signore, che il tuo amore possa, Signore Dio, dimorare in questa casa. Ancora Vincenzo che chiede guarigione, Signore, stendi la tua mano. Enzo, Maria, Aldo, per liberazione e guarigione. Ancora vogliamo pregarti per Donato, per liberazione e salvezza. Francesco per esami di maturità. Ancora voglio pregarti per Camillo, per Lello, per Andrea. Signore, stendi la tua mano potente, se possa tu intervenire con potenza e gloria sulle loro vite. Ancora il piccolo Leonardo, questo fanciullo davanti al tuo trono, Signore, che questa malattia rara secchi nel nome di Gesù Cristo. E ancora, Signore, gli ospedali, gli orfanotrofi, le case famiglie, Signore. Oh Padre, questi luoghi, Signore, dove c'è tristezza, desolazione, afflizione, Padre, stendi la tua mano e usa i tuoi strumenti, pregano affinché la tua parola possa, Signore Dio, portare refrigerio ancora in quei luoghi. E ancora, Signore Dio, come è scritto nella tua parola, ti ammaestrerò e ti insegnerò la via per la quale devi camminare. Io ti consiglierò e avrò il mio occhio su di te. Sì, Signore, ancora in questa sera ti preghiamo, parla ai nostri cuori attraverso la tua parola, attraverso, Signore, il cuore e le labbra del tuo servo, affinché possiamo essere ammaestrati, possiamo camminare, Padre, per quelle vie meravigliose che tu hai preparato per le nostre vite, Signore. E ancora in questa sera, ancora in questo momento, noi mettiamo il prosiego nel palmo della tua mano santa. Si può applicare ogni cosa, Signore, e a te vogliamo dare tutta la lode e la gloria, che è in Cristo Gesù, il benedetto eterno. Amen. Alleluia. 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 Se vogliamo continuare, vogliamo anche prepararci per l'offerta. Alleluia. Padre Santo, veniamo a te, Padre, nel nome di Gesù. E vogliamo dare a te questa offerta, Signore. Andiamo con tutto il nostro cuore, Padre. Sì, Signore, noi vogliamo dare per l'avanzamento del tuo regno, Signore. Padre, ti preghiamo ancora in questo momento, possa tu benedire ogni adoratore allegro, Signore, benedici il tuo popolo, la tua eredità, prenditi cura, Signore, di chi è nel bisogno, Padre, e a te ancora in questo momento diamo tutta la lode e la gloria, in Cristo Gesù, il benedetto eterno. Amen. Andiamo che nessuno ha visto mai, se la croce per trovare l'anima mia, finché ti guardo la tua grazia a casa, tua di cura, confido in te, io vivrò, dico, per amarti, io vivrò, per lodare te, io vivrò, come un bimbo nel tuo timore, io vivrò, per amarti, io vivrò, per lodare te, io vivrò, come un bimbo nel tuo timore. Alleluia, vogliamo fare una cosa al Signore, amen. Alleluia. Io vivrò per servirti, Signore, amen. Alleluia, vogliamo anche passare alla parola, vogliamo ascoltare ciò che ti ha messo nel cuore del suo servo, amen.
Pace a tutti e pace anche a coloro che ci seguono da casa. Grazie a Dio ancora per questo tempo che ci vede alla sua meravigliosa presenza, nella sua casa. Non c'è tempo migliore, fratelli cari. Io in questa sera voglio condividere una parola che già ho condiviso sabato con alcuni fratelli e sorelle che erano al centro Psiche, ma è giusto e doveroso condividerla anche con coloro che sono qui a Mondragone in questa sera. Amen. Quindi vogliamo prendere la parola del Signore in Giosuè capitolo 9. Giosuè capitolo 9, leggeremo i primi 16 versetti. Sì, abbiamo preso, vogliamo anche pregare insieme per questa parola, quindi elevare questa spada in alto e pregare insieme. Caro Padre, ancora in questa sera, veramente con grande gioia, con cuore allargato, noi siamo venuti nella tua casa, papà, per lodarti, per benedirti, per adorarti, papà, ma anche per poter ricevere attraverso il consiglio della tua parola. Noi ti ringraziamo con tutto il cuore per come ci fai grazia ancora di essere qui, per ascoltare, per ricevere, ma soprattutto per mettere in pratica questa parola, papà. Ti ringrazio personalmente, Signore, ancora per la grazia, l'opportunità, il privilegio che mi doni per ministrare questa parola. E ti ringrazio e ti chiedo ancora che sia il tuo spirito a guidare, Signore, ad ungere il mio cuore e le mie labbra affinché nessuna parola sia da parte mia, Padre, ma che sia sempre, Padre, secondo la tua volontà. Io ti ringrazio con tutto il cuore per ogni cosa che ancora continuerai a fare per tutti noi in questa sera e ti ringraziamo con tutto il cuore nel nome di Gesù, benedetto in eterno. Amen, alleluia. Allora, se abbiamo preso Giosuè capitolo 9, leggeremo dal primo versetto fino al 16. Amen. Dice la parola di questa sera: ora appena seppero di queste cose, tutti i re che erano di qua dal Giordano, nella regione montuosa, nella pianura e lungo tutta la costa del Mar Grande verso il Libano, lo Itteo, l'Amoreo, il Cananeo, il Perezeo, lo Iveo e il Gebuseo, si radunarono insieme di comune accordo per far guerra a Giosuè e a Israele. Quando però gli abitanti di Gabaon vennero a sapere ciò che Giosuè aveva fatto a Gerico ed ad Ai, giocarono d'astuzia e si misero in viaggio spacciandosi per ambasciatori. Essi caricarono sui loro asini sacchi consunti e vecchi otri di vino strappati e rappezzati. Si misero ai piedi sandali vecchi e strappati, addosso vesti d'ogore, e tutto il pane delle loro provviste era duro e sbriciolato. Andarono così da Giosuè all'accampamento di Gilgal e dissero a lui e agli uomini di Israele: noi siamo venuti da un paese lontano, or dunque fate alleanza con noi. Ma gli uomini di Israele risposero agli Ibei: forse abitate in mezzo a noi, come possiamo stringere alleanza con voi? Essi dissero a Giosuè: noi siamo tuoi servi. Giosuè disse loro: chi siete? Da dove venite? Allora essi gli rispose: i tuoi servi sono venuti da un paese molto lontano a motivo del nome dell'Eterno il tuo Dio, perché abbiamo sentito parlare di lui e di tutto ciò che ha fatto in Egitto, come pure di tutto ciò che ha fatto ai due re degli Amorei di là dal Giordano, a Sion re di Esbon e a Og re di Bashan, che abitava ad Astarot. Perciò i nostri anziani e tutti gli abitanti del nostro paese ci dissero: prendete con voi delle provviste per il viaggio, andate loro incontro e dite loro: noi siamo vostri servi, fate dunque alleanza con noi. Questo è il nostro pane che prendemmo come provvista caldo dalle nostre case il giorno che partimmo per venire da voi. E ora eccolo duro e sbriciolato, e questi sono gli otri di vino che riempimmo nuovi ed eccoli rotti, e questi nostri abiti, i nostri sandali che si sono logorati a motivo del viaggio molto lungo. Allora gli uomini di Israele presero alcune delle loro provviste, ma non consultarono l'Eterno. Così Giosuè fece pace con loro e stipulò con loro il patto di lasciarli in vita. I capi dell'assemblea si obbligarono verso di loro con giuramento. Ma 3 giorni dopo che avevano stipulato il patto con loro, vennero a sapere che quelli erano loro vicini e abitavano in mezzo a loro.
Fin qui la parola di Dio. Vedete, quando c'è una grande vittoria, forse ci si rinorgoglisce un attimo. Chi conosce un po' qualche capitolo prima di questa storia che abbiamo letto in questa sera, ci accorgiamo che il Signore ha dato delle grandi vittorie, perché il Signore ha distrutto la città di Gerico, che era una città fortificata. Dice, gli studiosi dicono che le mura di questa città erano 4 metri di spessore, era quasi invincibile questa città, ma voi sapete un po' tutta quella storia, come il Signore attraverso i sacerdoti, attraverso la lode e l'adorazione, poi fece crollare quelle mura e quindi presero possesso di Gerico. E quindi c'è stata una grande vittoria. Penso che quando ci sia una grande vittoria anche da parte nostra, diamo delle preghiere ascoltate da Dio, forse ci inorgogliamo un attimo, dice il Signore si è servito di me, ho visto una grande guarigione, una grande liberazione, ho visto cose meravigliose, quindi non diamo tutta la gloria al Signore, non diamo tutto il ringraziamento al Signore. Penso che il nostro cuore cominci un po' a insuperbirsi un attimo, no? Dice, però anch'io, il Signore in qualche modo si è servito di me. È un po' quello che è successo, fratelli cari, a questo popolo. Sta uscendo dall'Egitto, il Signore è con loro, gli sta dando grandi vittorie, anche se c'è stato un piccolo inghippo quando hanno preso la città di Ai, ma siamo arrivati al capitolo di questa sera, alla parola di questa sera. Quindi vedete il terrore che avevano i popoli intorno nella terra di Canaan, questa terra promessa che il Signore aveva dato ad Israele, comincia a terrorizzare un po' tutti i popoli che abitavano in quelle terre. Infatti dice la parola che ad un certo punto di questo cammino, mentre Israele si sta impossessando, sta prendendo piede di tutte le terre che il Signore aveva dato loro, dice che ad un certo punto i Gabaoniti, che sono un popolo straniero, nemico, che è lì a pochi passi dall'accampamento di Israele, sentono questo popolo arrivare, tutte le vittorie che ha ricevuto attraverso il loro Dio, quindi si impauriscono e a posto di accordarsi come hanno fatto tanti altri per cercare di muovere guerra di Israele e quindi vincere, dice la parola di questa sera che questi qui hanno usato una strategia. Sapete, il nemico non ci affronta sempre allo stesso modo. Dice, io conosco un po' le strategie del nemico, so come si comporta, come mi viene contro e quindi io sono preparato su questo. Sono attento, sono vegliato su questo aspetto perché so che il nemico viene sul mio cammino per crearmi difficoltà su questo aspetto. E quindi noi immaginiamo che il nemico venga a disturbarci, a crearci dei problemi solo in un determinato modo. E questo è un errore, fratelli cari, perché noi vediamo nella parola di questa sera che questo popolo, al posto di affrontare il nemico, in questo caso è Israele, al posto di andare in battaglia e quindi muovere guerra faccia a faccia, usa una strategia. E il nemico, fratelli cari, nelle nostre vite usa strategie su strategie. Ne inventa di tutti i colori, no? Se cosa possiamo dire. E difatti, al posto di affrontare Israele in guerra, fanno una strategia. Si radunano gli anziani e dicono: ma non andiamo in guerra perché certamente noi moriremmo tutti, perché il loro Dio è forte, il loro Dio è con loro, e quindi faremo tutti la fine degli altri popoli che hanno affrontato Israele. Quindi fanno questa strategia, fratelli cari, dice la parola che partono. Erano poco lontani da Gilgal, da dove c'era l'accampamento di Israele, ma partono dal loro paese, da vicino, prendono tutte cose vecchie, pane raffermo, pane vecchio, prendono otri vecchi, senza vino, prendono dei vestiti, dei sandali logorati e si avviano verso Israele. E si avviano verso Israele, si presentano da Giosuè con i suoi anziani e cominciano a dire: noi siamo tuoi servi, vogliamo servirti, noi veniamo da un paese lontano. Cominciano, diciamo, fratelli cari, a dire tante cose. E dice la parola di Dio in questa sera che loro fecero pure delle domande per capire, cercare di capire da dove veniva questa gente, se erano nemici o no. Ma ad un certo punto loro cominciano oltre a presentare delle belle parole, fratelli cari, ma presentare anche dei fatti. No,
che dice la parola di Dio, loro cominciano a mostrare a Giosuè e ai suoi anziani, diciamo, questo pane sbriciolato, tutte le cose vecchie, gli otri che avevano riempito, che era una bugia, quando erano partiti dai loro paesi, i loro vestiti logorati per il lungo viaggio e anche i loro sandali. Quindi facevano capire, fratelli cari, che loro venivano da un paese molto lontano e che tutte queste cose vecchie che rappresentavano un po', come posso dire, la verità di essere un popolo che veniva da lontano, che non erano nemici, che non abitavano lì. E fratelli cari, a volte succede nella nostra vita che noi ci fidiamo della nostra percezione. Cioè, io voglio dirvi anche che cosa, ho letto giustamente per amore di verità che cosa significa percezione. Significa presa di coscienza nell'ambito dell'esperienza, sensibile oppure della possibilità o delle disponibilità dell'intuizione, la percezione di un oggetto, di un pericolo. Io posso percepire ad un certo punto quello che vedo e comincio a farmi un pensiero personale. No, vedo con i miei occhi, osservo, forse ascolto e comincio a pensare, a meditare che forse quello che sto vedendo, quello che sto ascoltando è una grande verità. E a volte succede, no? Ci facciamo prendere, ci lasciamo soggiogare da quello che vediamo. E anche qui, fratelli cari, è successa la stessa cosa. Perché Giosuè e i suoi anziani hanno avuto dei dubbi circa questo popolo, ma hanno mostrato dei fatti. Hanno mostrato il pane vecchio, sbriciolato, hanno mostrato gli otri vecchi, vestiti logorati. E quindi loro, fratelli cari, dicono, ma forse sicuramente questi qui dicono la verità. No, dice la parola di Dio. Ma come sempre, fratelli cari, l'errore è che bisogna sempre, qualsiasi cosa nella nostra vita, bisogna sempre consultare l'Eterno. Perché vedete, la nostra percezione, i nostri occhi, i nostri ragionamenti, a volte ci ingannano. E vedete, hanno ingannato anche questi uomini, perché loro hanno pensato che tutte quelle prove che vi avevano portate stavano a testimoniare della verità che stavano dicendo. Ma era una grande bugia, fratelli cari. Perché il nemico è uno degli attributi che si dà al nemico, oltre ad essere tante cose negative, ma anche ingannatore. Cerca di ingannare tutti noi. Ha ingannato, fratelli cari, anche Giosuè, quest'uomo di Dio che stava portando questo popolo di Israele nella terra promessa, ma non solo lui, aveva ingannato tutti i suoi capi, i suoi anziani, i suoi collaboratori. Solo perché, fratelli cari? Perché ad un certo punto, quando siamo chiamati a prendere delle decisioni, noi che cosa facciamo? Pensiamo di risolvere le problematiche facendo da noi stessi, non consultando il Signore, non andando ai piedi di Gesù e chiedere, Signore, ma in questa situazione come mi devo muovere? Che cosa devo fare? Eppure, invece no, pensiamo di potercela cavare da noi stessi, perché vediamo con i nostri occhi, ascoltiamo e dice, vabbè, ma in fondo queste prove che stanno portando questi uomini sono una verità, perché sono cose vecchie, quindi sicuramente un popolo che viene da lontano. Invece, fratelli cari, non ci dobbiamo fidare della nostra percezione, perché ci inganna, fratelli cari. Quante volte abbiamo preso delle decisioni, abbiamo fatto dei passi fidandoci forse della nostra percezione, di quello che abbiamo visto, ascoltato, o di quello, fratelli cari, che era il nostro pensiero. Ma sapete, dice la parola di Dio che i nostri pensieri non sono quelli del Signore, né le nostre vie sono quelle di Dio, sono completamente differenti. Quando ci fidiamo di noi stessi, fratelli cari, facciamo un errore. E tante volte noi ci sentiamo così, come posso dire, arrivati quasi da non consultare più il Signore, perché pensiamo di essere capaci di prendere delle decisioni, pensiamo di essere capaci di fare delle scelte nella nostra vita. Ed è un errore, fratelli cari, perché noi dobbiamo imparare a dipendere continuamente da Gesù, consultare il Signore, fratelli e sorelle, in ogni momento della nostra vita, qualsiasi sia il problema, grande che possa essere, ma anche minimo che possa essere. Noi dobbiamo imparare, fratelli cari, proprio come figli di Dio, a consultarci sempre con papà, a tirare in causa sempre papà, a dire, papà, cosa ne pensi di questa cosa? Papà, cosa ne pensi di questo passo che sto facendo? Papà, cosa dici? Devo muovermi in questa direzione, devo ascoltare queste parole, devo fidarmi di quello che sto osservando in questo tempo?
Tante volte, fratelli cari, non succede così. E purtroppo quando noi prendiamo decisioni, facciamo dei passi che non sono secondo la volontà di Dio, ma il pensiero di Dio, perché non l'abbiamo consultato, noi ci troviamo in seri guai come questo popolo. Sapete, fratelli cari, è scritto nel Salmo 139, leggeremo dal versetto 1 al versetto 4, qualcosa che ci fa riflettere nella parola di Dio inerente proprio a questo aspetto. Salmo 139. Dice questa parola: tu mi hai investigato, Eterno, e mi conosci. Tu sai quando mi siedo e quando mi alzo, tu intendi il mio pensiero da lontano. Tu esamini accuratamente il mio cammino e il mio riposo e conosci a fondo tutte le mie vie. Poiché prima ancora che la parola sia sulla mia bocca, tu, o Eterno, la conosci appieno. Quello che conosce pienamente, fratelli cari, la nostra vita, ma anche i nostri pensieri, come abbiamo letto in questo salmo, prima che noi formuliamo delle parole, il Signore le conosce già. Quando parla tu conosci il mio entrare e il mio uscire, non perché il Signore si metta ad osservare se tu entri o esci da casa, quello che entra e quello che esce da te, i tuoi pensieri, le tue parole, le tue movenze. Dio le conosce, fratelli cari. Gli altri non possono conoscere quello che c'è nel mio cuore o quello che sto pensando adesso, ma Gesù lo sa. Gesù sa. In questa sera, come tu sei venuto nella sua casa, io non posso saperlo, ti posso vedere forse con i miei occhi, forse triste, forse gioioso, e posso dare una definizione. Dico, vabbè, la sorella, il fratello, nel nome del Signore, ti va tutto bene perché la vedo allegra. Ma non mi posso fidare o sapere ciò che c'è nel vostro cuore. Ciò che c'è nel nostro cuore, fratelli cari, nei nostri pensieri e nella nostra mente, questo lo conosce Gesù. Questo lo sa solo Lui perché l'abbiamo letto in questo passaggio della parola di Dio. Quindi, fratelli cari, noi non abbiamo la capacità di conoscere i pensieri altrui. Mi trovate d'accordo? Io non ne ho la capacità. Poi se qualcuno ha questa capacità non lo so. Io penso che l'uomo non abbia la capacità di conoscere il pensiero altrui. Nessuno può conoscere il pensiero altrui o quello che c'è nel tuo cuore. Noi non lo possiamo fare, non abbiamo questa capacità. Ma c'è qualcuno, fratelli cari, che conosce questo. C'è qualcuno che sa questo, fratelli cari. Difatti, è scritto in Ebrei, e leggeremo alcuni passaggi sempre della parola di Dio, in Ebrei, al capitolo 4, versetto 14 fino al 16, c'è qualcuno, come diceva, che è capace di conoscere i miei tuoi pensieri. Ma perché è capace di conoscere i miei tuoi pensieri? Perché è scritto in questo passaggio della parola di Dio in Ebrei, capitolo 4, dal versetto 14, dice: avendo dunque un gran sommo sacerdote che è passato attraverso i cieli, Gesù, il Figlio di Dio, riteniamo fermamente la nostra confessione di fede. Infatti, noi non abbiamo un sommo sacerdote che non possa simpatizzare con le nostre infermità, ma uno che è stato tentato in ogni cosa come noi, senza però commettere peccato. Accostiamoci dunque con piena fiducia al trono della grazia affinché otteniamo misericordia e troviamo grazia per ricevere aiuto al tempo opportuno. Grazie Gesù, perché tu simpatizzi con le mie infermità, con i miei problemi, con i miei dolori. Tu, Signore Dio, nulla ti è nascosto, perché dice la parola di Dio, fratelli cari, noi non abbiamo un sommo sacerdote che non possa simpatizzare con quello che viviamo noi. Egli può simpatizzare perché le cose che noi viviamo e anche di più le ha passate anche lui. Lui non è estraneo alla tua e alla mia sofferenza. Lui non è estraneo ai miei e ai tuoi pensieri. Egli le conosce, fratelli cari. Perché se io non posso conoscere quello che sono i tuoi pensieri e quello che c'è nel tuo cuore, Gesù lo può conoscere, fratelli cari. È come se Gesù in questa sera, fratelli cari,
si stesse mettendo nei miei e nei tuoi panni, quello che non riesco a fare io e nessun uomo sulla terra. Ma Gesù, fratelli cari, ha assunto questa dimensione diversa, prospettica, cioè quella di mettersi nei miei panni. Ed egli conosce quello che io vivo, quello che tu stai vivendo in questo tempo. Io non lo posso sapere, ma Gesù lo sa. Perché dice la parola di Dio che egli non è entrato alla presenza di Dio come si faceva nell'Antico Testamento, come sommo sacerdote una volta all'anno nel luogo santissimo con sangue di capro e di montone. Fratelli e sorelle, egli è entrato col suo prezioso sangue alla presenza di Dio ed ha battuto quel velo di separazione. E dice la parola di Dio che Gesù intercede per noi adesso, anche in questo momento, con sospiri ineffabili alla presenza di Dio. Sta chiedendo al Padre, dice: papà, guarda questo mio figlio, questa mia figlia. Io conosco quello che sta vivendo, conosco i suoi pensieri, conosco le sue difficoltà, io conosco quello che sta pensando in questo momento. Gesù lo sa, fratelli e sorelle, Gesù lo sa. Ecco perché noi abbiamo un sommo sacerdote che possa simpatizzare con le mie e le tue difficoltà, perché le ha patite, le ha vissute. Simpatizza, cioè non è estraneo, fratelli cari. Gesù non è estraneo a quello che tu pensi e a quello che tu vivi. Io non posso capire quello che tu pensi o vivi, quello che c'è nel tuo cuore, ma Gesù lo sa, fratelli cari. Gesù lo sa, perché ti ha assunto una capacità umana, fratelli cari. Non serviamo un Dio che sta sul suo trono lì e dove tutti lo seguono, estraneo alle mie e alle tue difficoltà. Egli le conosce. Vedete? Ecco, dice la parola di Dio. Giosuè si è fidato della sua percezione, gli anziani si sono fidati delle loro esperienze. Noi non ci possiamo fidare di questo. Noi dobbiamo consultare, fratelli cari, continuamente, tirare in causa continuamente il Signore nella nostra vita. Perché ciò che non riesco a capire e a conoscere io, quello che stai vivendo, lo conosce Gesù. Io non lo posso sapere, ma Lui sì. Se Giosuè e i suoi anziani avessero consultato l'Eterno, fratelli cari, non avrebbero avuto tutti quei problemi che hanno avuto successivamente, avendo preso dei nemici nel seno del loro accampamento. E noi non dobbiamo permettere, fratelli cari, di subire delle conseguenze solo perché ci fidiamo della nostra percezione. Ci fidiamo di noi stessi, della capacità di cercare di risolvere i problemi, di risolvere le difficoltà. Vi faccio una confessione di fede in questa sera. E la faccio perché vi amo e perché siete miei fratelli e mie sorelle. Se non la faccio a voi, a chi la faccio? È tempo che sto facendo una preghiera e chiedo a Dio per una cosa. Questa cosa è davanti a me, è chiara, quando ci penso è chiara, è limpida. Ci sono tutte le prerogative per fare un passo. Ma prego il Signore, perché non mi fido di me stesso. Dico: Signore, tu ti devi rivelare chiaramente. Per me più penso e ci ripenso e più faccio i miei calcoli, più guardo con i miei occhi, più penso con la mia mente e dico è così. Ma non mi fido. Dico: no, Signore, non mi posso fidare di quello che penso, di quello che guardo e quindi prendere un'iniziativa. No, io aspetto che tu ti riveli chiaramente. Io sto consultando te in questo tempo e io aspetto che tu ti riveli. Non voglio fare come questi uomini di questa parola, di questa sera, che si sono fidati della loro esperienza, dove tutto faceva pensare che quelli erano amici e quindi non nemici, e che quella era una scelta giusta poterli prendere nel loro accampamento. Bisogna consultare il Signore, fratelli cari, continuamente nella nostra vita. Non bisogna estraneare il Signore da quello che noi viviamo. O possiamo far entrare il Signore in certi aspetti della nostra vita e in altri aspetti no, perché in altri aspetti ci sentiamo impotenti di non poter risolvere le cose, in altri invece ci sentiamo capaci. Dice: no, io questa cosa è semplice, minima, io riesco a gestirla, riesco in qualche modo a prendere una decisione, quindi non consultando il Signore. Fratelli e sorelle, il nemico è un ingannatore.
e viene a noi sempre con strategie nuove e diverse. Egli fa questo dalla nascita della creazione. E lui negli anni ha continuato a cambiare strategie su strategie per cercare di ingannare gli uomini. Se leggessimo in Genesi 3 e 6, vi ricordate un po' che cosa ha detto alla donna nel giardino dell'Eden? Non gli ha detto chissà che cosa, fratelli cari. Ma cosa ti ha detto il Signore? Cosa ti ha detto? Che se tu mangi di quel frutto diventerai come Lui, conoscerai il bene e il male. E dice la parola di Dio che quella donna comincia ad osservare quel frutto. E cosa dice la parola? Che era bello da vedere, ma anche desiderabile. Ma i suoi occhi la stavano ingannando. La sua mente la stava ingannando. Perché? Perché non ha ascoltato la parola del Signore che gli aveva dato un comando? Questo è tutto vostro, a vostra disposizione. Solamente di quest'albero non mangiate nel frutto. Perché, fratelli cari, noi non ascoltiamo e consultiamo il Signore nella nostra vita continuamente? Lo dobbiamo fare continuamente, fratelli cari, non quando ci fa comodo, ci fa piacere, ma consultare il Signore sempre, fratelli cari. L'errore che fece Gesù fu proprio questo, perché ebbero una grande vittoria, stavano conquistando e lui pensava di gestire questa situazione con la sua esperienza su quello che stava vedendo. Allora io ti chiedo in questa sera, lo chiedo a te, io ti ho fatto la mia confessione di fede, anzi ti chiedo di pregare per me, ma chiedo a te, ma cosa stai osservando in questo tempo? Che cosa, i tuoi occhi, su che cosa si stanno posando? La tua mente, quali ragionamenti sta facendo in questo tempo e stai prendendo una decisione? Cosa stai osservando? Tu fai i tuoi calcoli, vedi, osservi, ascolti e forse stai prendendo una decisione ma non stai consultando il Signore in questa tua decisione, perché stai pensando di potercela fare da solo o da sola, perché dici io ho visto, ho osservato, ho ascoltato, ho la mia esperienza e penso che questa problematica riesco a risolverla. Ma non è così, fratelli cari, non è così, fratelli cari. Il consiglio di questa sera che viene dalla parola di Dio è di consultare il Signore continuamente e di non fidarti della tua percezione, non fidarti di quello che tu stai vedendo o di quello che tu stai pensando. La nostra mente è fallace, fratelli cari. Anche i nostri occhi sono fallaci a volte e forse anche le nostre labbra, se non sono lavate e purificate con il sangue di Gesù, o se non viviamo in coinonia col Signore, in comunione. Se mi fido della mia carne, fratelli cari, non arriviamo da nessuna parte. Ma noi questa sera tutti insieme, proprio attraverso il consiglio di questa parola, fratelli cari, il Signore vuole che tu lo consulti, che tu lo tiri in causa, perché in questo tuo modo di fare, in questa tua vita, stai mettendo da parte il Signore, stai escludendo il Signore e stai prendendo delle decisioni che non sono secondo la sua volontà. Il Signore ti dice: io conosco i tuoi pensieri, o conosco chi ti sta davanti, io posso conoscere i pensieri di chi ti sta davanti. Tu puoi vedere una persona esteriormente, così fisicamente, ti puoi fare un tuo pensiero di una persona o di una determinata cosa, ma chi conosce a fondo le cose, fratelli cari, è Gesù. Chi conosce appieno le cose è Gesù, fratelli cari. E quindi non fidiamoci più della nostra percezione come hanno fatto questi uomini. Sapete, a volte c'è anche questo modo di esprimerci, no? Quando diciamo a me nessuno mi capisce, nessuno mi comprende, nessuno mi conosce, quasi dice nessuno mi dice una parola, nessuno mi dice come stai, no? Ci sentiamo un po' vittime di tante situazioni. C'è qualcuno, fratelli cari, che conosce appieno, e questo è Gesù. Gli uomini, le donne,
forse anche la famiglia non può capire e comprendere quello che c'è nel tuo cuore, quello che stai vivendo, ma c'è Gesù, fratelli cari, che in questa sera ti capisce e comprende, perché abbiamo letto nella sua parola che egli è il sommo sacerdote, fratelli cari, che simpatizza con noi. Ed è scritto in questa parola meravigliosa che rileggiamo, dice: come fa a non darci tutte le cose al tempo opportuno? Ce le dà le cose al tempo opportuno, non bisogna consultare Lui, bisogna chiedere. Bisogna chiedere, fratelli cari, continuamente il Signore, dire: Signore, qual è la tua volontà su questa cosa, su questo aspetto? Come mi devo muovere? Devo fare questo passo? Devo indietreggiare? Devo prendere questa decisione? Bisogna consultare il Signore. Fratelli cari, il Signore parla ancora. Il Signore parla ancora al suo popolo. Se io chiedo a Dio, Dio si rivela nella mia vita. E io non voglio prendere decisioni che non siano secondo la sua volontà. Perché quando noi prendiamo decisioni che non sono secondo la sua volontà, noi, fratelli cari, paghiamo delle conseguenze. E Dio vuole risparmiarci tante sofferenze nella nostra vita. Vuole risparmiarci, fratelli cari. Allora in questa sera, fratello o sorella, io non lo so perché il Signore mi ha rimesso questa parola nel cuore, ma il Signore ti dice in questa sera: consultami, chiamami in causa ed io ti risponderò, invocami nel tempo della distretta e io ti risponderò, perché io vedo, ascolto, e quello che tu non riesci a vedere, a capire, a comprendere, Egli lo conosce, perché Egli conosce i miei tuoi pensieri, come abbiamo letto nel Salmo 139, fratelli cari. Egli conosce perfino, prima che noi formuliamo le parole sulla nostra bocca, Egli le conosce già. Allora in questa sera, fratelli cari, tutti insieme vogliamo dire: Signore, noi vogliamo venire alla tua presenza per chiedere ancora, Signore, un tuo consiglio. Amen. Consigliaci, Signore, guidaci, Signore. Noi non vogliamo essere come questo popolo che non ti ha consultato perché ha fatto fede su quello che ha visto. Il pane era fermo, sbriciolato, i vestiti logorati, vecchi, gli odori sguarciti. Noi vogliamo, Signore, non fidarci di quello che stiamo vedendo, osservando o ascoltando. Noi vogliamo consultare te in questa sera. Vogliamo tirarti in causa, papà. Tu rivelati chiaramente quale sia la tua volontà per tutti noi. Perché noi non vogliamo sbagliare, fratelli e sorelle, non vogliamo commettere peccato davanti al Signore e poi pagare delle conseguenze. Voglio invitare la corale a risalire sul palco, ma vorrei, fratelli cari, veramente che ognuno di noi potesse in questa sera mettere veramente al centro della nostra vita il Signore, chiedere il consiglio del Signore, il consiglio di questa parola che noi abbiamo ascoltato in questa sera. Dice il Signore in questa sera: consultami, chiedi il mio parere, io ti consiglierò al meglio. Non estranearmi della tua vita, dalle tue decisioni, perché io voglio essere partecipe. Non escludiamo il Signore dalle nostre vite, fratelli cari, o di una parte della nostra vita. Gesù è parte integrante della nostra vita, è il tutto della nostra vita, è Lui il centro di ogni cosa. E qualsiasi decisione, qualsiasi impegno, qualsiasi passo noi dobbiamo fare, fratelli cari, dobbiamo consultare il Signore, colui che conosce ben oltre quello che riusciamo a conoscere noi. Egli conosce l'intimo del cuore, i pensieri, le cose più profonde, più nascoste, che sono nascoste agli uomini, egli le conosce. E quindi il Signore in questa sera ti dice: consulta e io ti guiderò, ti indicherò qual è la via da seguire, perché non voglio che tu soffra prendendo delle decisioni sbagliate. Allora la parola di questa sera è questa qui, fratelli cari. Gesù ha assunto la nostra prospettiva umana e sa consigliarci al meglio, perché sa mettersi nei miei e nei tuoi panni, quello che non riusciamo a fare noi, egli lo fa. Si è messo nei miei e nei tuoi panni, simpatizza con le mie e le tue difficoltà, qualsiasi possano essere, ma soprattutto egli è in grado di liberarti e di consigliarti al meglio per la sua gloria. Vogliamo fare un bel canto, fratelli cari, ritenendo questa parola nel cuore, perché forse è arrivato un tempo in cui effettivamente pensavamo di poter gestire delle cose nella nostra vita, fratelli cari, fare a meno di Gesù. Forse ci
siamo inorgogliti un attimo a dire vabbè, questa cosa qui è semplice, minima, riesco a gestirla da me. Non consulto il Signore, non chiedo, io non prego, perché riesco a risolvere questa difficoltà. Io non ci riesco, fratelli cari, perdonate. Io dico papà, aiutami e guidami in ogni mia decisione, che possa essere semplice o forse molto più difficile. Signore, ma voglio che tu prenda decisione nella mia vita e mi guidi. Io voglio consultare te questa sera insieme a questo popolo, papà. Noi vogliamo consultare te. Parlaci chiaramente, dacci direzione, indicazione, Signore. Non vogliamo prendere, Signore, decisioni che non siano secondo la tua volontà. Non vogliamo fare come questo popolo, Signore. Non vogliamo che tu ci guidi, Signore, perché tu conosci il cuore dell'uomo. Tu conosci le cose più nascoste, Signore. E noi vogliamo, Signore, in questa sera, Padre, parlaci ancora, guidaci ancora. Aiutaci, Signore, aiutaci, papà. E noi questa sera vogliamo ancora adorarti, papà, con tutto il cuore, per questa parola meravigliosa che tu ci hai dato, papà. Questa parola, Signore, che ancora ci dice fammi entrare nel tuo cuore, nella tua vita, perché io voglio farti del bene, voglio aiutarti, voglio benedirti. Questo è Gesù, fratelli cari, quel Dio meraviglioso che noi serviamo e che noi adoriamo, fratelli cari. Egli vuole prendersi cura di me e di te, della mia casa e della tua casa, della mia famiglia e della tua famiglia. E tu vuole il bene, fratelli cari. Fallo entrare nella tua vita, nel tuo cuore completamente, per ogni scelta e decisione. Alleluia, alleluia. Vogliamo adorare il Signore, fratelli e sorelle, tutti insieme. A te la gloria, papà, a te la gloria, Gesù. Sei meraviglioso, Padre. Guidami, Spirito Santo, inondami, prendi il mio cuore, guidami, Spirito Santo, oh
Noi vogliamo seguirti, Signore, vogliamo camminare, Signore, dove tu cammini, papà. Guidaci tu, Signore. A te tutta la gloria, Signore. Sei meraviglioso, papà. Sei meraviglioso. Sei meraviglioso, papà. Perché tu ti prendi cura di noi, Signore. Tu conosci, Signore, i nostri pensieri, Signore. Li conosci a fondo, Signore. E noi ti ringraziamo, Signore. E come ancora in questa sera noi possiamo accostarci con piena fiducia al trono della grazia, affinché, come è scritto nella tua parola, noi otteniamo misericordia e trovare grazia per ricevere aiuto al tempo opportuno. Noi otteniamo misericordia, fratelli. Il Signore ci fa misericordia ancora per ricevere aiuto ancora in questo tempo. Egli vuole aiutarti, vuole sostenerti, vuole incoraggiarti, perché Egli vede ciò che gli uomini non vedono. Egli sa quello che gli uomini non sanno. Ed Egli può aiutarti come nessun altro può aiutarti, perché come abbiamo letto, Lui è il sommo sacerdote che ha attraversato i cieli, Gesù il Signore, perché Lui è venuto dal cielo al cielo e ritornato, fratelli cari. Ecco perché Lui può simpatizzare con me, con te, con le mie difficoltà, le tue difficoltà, con le mie debolezze, con le tue debolezze, con i miei affanni, con i tuoi affanni. Egli simpatizza con tutta questa caducità umana e vuole aiutarti questa sera, vuole darti aiuto. Consulta il Signore, chiedi a Dio in questa sera, non temere, affida ogni cosa nelle sue mani, perché Egli vuole prendersi cura di te, di me, e vuole darci un giusto consiglio. A te tutta la gloria. E noi vogliamo continuare ad adorarti e a ringraziarti, papà, in questa sera, perché sentiamo, Signore, veramente un cuore grato alla tua presenza. Siamo grati per questa parola, Signore, per come ancora non ci ha lasciati alla deriva, Signore, forse a volte avendo preso delle decisioni che non sono state secondo la tua volontà. Non ci ha lasciati perdere, ma sei venuto sul nostro cammino in questa sera e ci ha detto: consulta, invoca, e io ti risponderò, ti guiderò. E noi vogliamo che tu lo faccia. Te la gloria, Gesù. In questa vita
versetto 5, tu mi cingi di dietro e davanti e metti la tua mano su di me. La tua conoscenza è troppo sublime per me, talmente alta che non posso raggiungerla. Dove potrei andare lontano dal tuo spirito o dove potrei fuggire lontano dalla tua presenza? Se salgo in cielo tu sei là, se stendo il mio letto nello Sheol, ecco, tu sei anche là. Se prendo le ali dell'alto e vado a dimorare all'estremità del mare, anche là la tua mano mi guiderà e la tua destra mi afferrerà. Siamo soli, non possiamo fuggire lontano da Dio. Ma soprattutto, fratelli cari, come disse ai discepoli un giorno, dove andremo, Signore? Dove andremo? Noi che abbiamo gustato la grazia dell'Eterno, fratelli cari, la sua misericordia, il suo amore, dove potremo andare? Ma soprattutto come non facciamo ad interfacciarci con il nostro amato Gesù? A chiedere continuamente consiglio a Lui, dice, papà, cosa ne pensi di questa cosa? Papà, cosa ne pensi di questo? Papà, prendimi per mano come un bambino e guidami, perché io voglio che tu mi guidi, perché so, Signore, che tu mi guiderai per sentieri piani, per acque riposanti, dove non c'è l'arsura del sole. Ed io ti ringrazio, papà, con tutto il cuore. Facciamo quest'ultimo canto tutti insieme. Ma vorrei che tutti potessimo chiudere gli occhi, fratelli cari, e adorare il Signore con tutto il cuore e ringraziare Gesù per questa sua presenza meravigliosa, per questa sua parola che ancora ci consiglia, che ci vuole aiutare, ci vuole soccorrere, vuole prendersi cura di noi. E questo è meraviglioso, fratelli cari, sapere questo Dio meraviglioso che ha creato ogni cosa, si prende cura di me e di te. Signore, sei meraviglioso, papà. Cosa possiamo dirti? Papà, noi ti abbiamo con tutto il cuore e vogliamo adorarti, ringraziarti ancora, papà. Grazie, Signore, per la tua fedeltà, Signore. Grazie, Padre, per il tuo consiglio, Signore. A te tutta la gloria. Ricevi tutta la gloria, Signore. Tutta la gloria, Signore. Voglio dirti che ti amo, perché sento che tu sei l'unico che mi conosce, che capisce il mio cuore, perché da quando ti conosco io mi sento importante, perché hai lasciato il cielo per venire in me. Voglio
Signore, noi vogliamo dipendere da te e non dalla nostra percezione, non da quello che noi osserviamo, ascoltiamo. Signore, noi vogliamo dipendere completamente da te. Vogliamo anche stendere ancora le mani, fratelli cari, perché dal web ci giungono richieste di preghiere, noi vogliamo pregare per loro. Pregheremo anche per un bambino che è qui in chiesa in mezzo a noi, ma vogliamo pregare per Enzo e Marina, il Salvatore per la resa, vogliamo pregare anche per Mary, per liberazione spirituale. E io voglio aggiungere anche Filomena Cucculese, che anche lei chiedeva preghiera per essere liberata da quest'ansia. Signore, spezza questo legame nel nome di Gesù e dona libertà, Signore, e la resa, Signore, a quanti, Signore, si sono affidati alle nostre preghiere. Noi vogliamo continuare a pregare per questo piccolo bambino che c'è un uomo meraviglioso, di un re, Davide, e noi vogliamo pregare per lui, vogliamo stendere le mani, preghiamo per Davide, ma preghiamo anche per la mamma. A te la gloria, Signore, a te la gloria, papà. Noi vogliamo ringraziarti e benedirti, caro Padre, e vogliamo pregarti per il piccolo Davide, Signore, per questo bambino, Signore, che ancora in questa sera, Signore, noi portiamo la tua meravigliosa presenza, pregando, Signore, di custodire la sua giovane vita, di guidare i suoi passi, Signore, e soprattutto, Signore, di benedirlo e farlo crescere, Signore, forte, sano, e che un giorno sia un tuo servo come il re Davide, papà, piccolo, un grande guerriero, Signore, unto da te, e noi ti preghiamo che Davide sia così. Voglio pregarti anche per la mamma, Signore, di benedire la sua vita, Signore, e che inculchi a questo piccolo fanciullo, Signore, la tua parola, Signore, affinché quando diventerà grande non si dipartirà da essa, ma che possa essere un fondamento per la sua vita. Benedicila, Signore, rafforzala, Signore, e apri completamente il suo cuore alla tua meravigliosa presenza. Noi ti chiediamo una doppia benedizione sulle loro vite, nel nome di Gesù, benedetto in eterno. Grazie papà, perché in questa sera veramente riempito il nostro cuore, Signore. Veramente, Signore, noi torniamo a casa completamente ristorati, rigenerati, Signore, rinfrancati, ma soprattutto, Signore, con questo consiglio della tua parola
che ancora ci invita, Signore, a consultare te in ogni cosa. Ti diciamo grazie per come tu ti vuoi prendere cura sempre di noi, Signore. E allora in questa sera, caro Padre, noi ti chiediamo ancora, Signore, di accompagnarci alle nostre comunità di dimore, Signore, anche per questa notte, Signore. Vogliamo, Signore, che tu, Signore, ti riveli, Signore, che tu venga, Signore, in noi attraverso visioni e sogni spirituali affinché noi possiamo ancora ricevere direzione da parte tua, Signore. Ti ringraziamo e ti benediciamo con tutto il cuore in quell'unico nome che è il nome di Gesù, benedetto